Why? Sti giorni si fa un gran parlare di guerra. C'è chi cerca di capire come partono o perché subimo stati bellici, o se dovessimo far finta di niente, o imbarcasse in un infinito occhio per occhio. Chi fa il psicologo dell'assassino infami per poi capire che non ha capito niente. Poi ci stanno quelli che devi venire terrore, mentre altri ti provano a tranquillizzare, dice si casca il mondo potevo sempre scansarsi. Oggi allora mi sono messo a pensare quando era già successo. Così a bocce ferme, dopo l'anni che sono passati, forse si può ragionare diversamente e capire quello che hanno fatto, quello che abbiamo fatto e che è venuto fuori. A Pomezia c'è sta il cimitero degli soldati tedeschi morti per la seconda guerra mondiale. A Anzio, quello degli inglesi, a Nettuno il silenzioso urlo dei 7000 morti mi hanno spinto a cercare lì le risposte. Un cancello con sopra un'aquila incoronata tutta d'oro si apre a una fontana davanti a un prato verde e immenso curato come pochi altri. Appena dentro c'hai l'impressione di vedere in campo in primavera pieno di margherite, che manco te pare di sta all'alberi pizzuti. Poi però si t'avvicini quei fiorellini cambiano forma e si trasformano da simbolo di vita nell'opposto. Infatti allineati con una precisione incredibile, divise in settori precisi, si stagliano 7000 lapidi. Su ognuno ci sta scorpito un nome, un grado e il posto e la data di morte, che tanto quella di nascita cambia poco o niente. Croci, stelle a 6 punte, due mazzetti di fiorellini colorati, lasciati lì da chi ancora dopo 30 anni non si può scordare di chi non c'è più, oppure ha lasciato lì quel presente per pulisse un po' la coscienza, ma a breve si sarà scordato di tutto. Mi sono scervellato a guardarmi attorno, mi venivano in mente millanta domande, però peccato che me ne è sempre, ogni volta, restata una sola. Perché?